Palla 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 Aiuto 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 Centinaio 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 Calendario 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 Superiore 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 Grido Marzo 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 Strada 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 Vestito Vestito Scrivonia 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 Palla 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 Calendario. Calendario. Superiore. Superiore. Grido. Grido. Marzo. Marzo. Strada. Strada. Vestito. Vestito. Scrivonia. Scrivonia. Razzo. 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 Nome. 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 Carta. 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 Milione. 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 Parimento. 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 Piede. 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 Ritorno. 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 Esercizio. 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 Mercato. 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 Posta. Posta. Posta Posta Razzo Razzo Nome Nome Carta Carta Milione Milione Povimento Povimento Piede Piede Ritorno Ritorno Esercizio Esercizio Mercato Mercato Posta Posta Collina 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 Spiagge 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 O O O O O Specchio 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 Succo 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 Posto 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 Gallina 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 Notte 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 Sorella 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 Collina Collina Spiagge Spiagge O O Specchio Specchio Prima colazione Prima colazione Succo Succo Posto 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 Gallina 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 Notte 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 Sorella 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 Lei Con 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 Tutto Silenzio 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 Simenzo G dużTO gusto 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 astuccio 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 panchina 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 delfino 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 cerchio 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 piccolo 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 vapore vapore lei lei con con silenzioso silenzioso gusto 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 astuccio astuccio panchino panchina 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 Piccolo Vapore Vapore Genere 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 Scalata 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 Arrivo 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 Forte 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 Quanto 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 tazza avere lato alcuni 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 genere genere scalata scalata arrivo forte forte guanto guanto patata patata tazza tazza avere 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 lato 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 alcuni alcuni in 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 luna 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 trasportare trasportare casa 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 conoscere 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 dritto dritto ascolta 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 uo uovo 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 trattato e lumière mad k e ιο x uovo luna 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 Trasportare Trasportare Casa Casa Conoscere Conoscere Dritto Ascolta Uovo Forma Nave Nave Pera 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 Televisione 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 Vento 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 Cosa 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 Fare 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 Pace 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 Essere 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 DOLLARO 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 CUCINARE CUCINARE TRENO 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 PERA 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 TELEVISIONE TELEVISIONE VENTO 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 COSA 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 FARE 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 TREANS TREAL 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 Cucinare. Treno. Treno. Squillare. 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 Appena. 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 Genitore. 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 Dizionario. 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 Sicuro. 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 Su. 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 Ufficio. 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 Angolo. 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 Abiti. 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 Cittadina. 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 Pen Dizionario. Sicuro. Sicuro. Su. Su. Ufficio. Ufficio. Angolo. Angolo. Abiti. Abiti. Cittadina. Cittadina. Risposta. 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 Orso. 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 Male. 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 Atto. Atto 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 Indirizzo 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 Tavolo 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 Diventare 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 Fretta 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 Raccontare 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 Crema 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 Risposta Risposta Orso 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 Male Male Att 왜 Boas Coney Vite jed Coney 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 Bridge Tav Doams Tavolo. Diventare. Diventare. Fretta. Fretta. Raccontare. Raccontare. Crema. Crema. Bambola. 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 Aspettare. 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 Tasca. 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 Basso. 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 Attraversare. Attraversare. Servizio. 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 Lavoro. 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 Minuto. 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 Raccogliere. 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 Parete. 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 Bambola. Bambola. Aspettare. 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 Tasca. Tasca. Basso. Basso. Attraversare. Attraversare. Servizio. Servizio. Lavoro. Lavoro. Minuto. Minuto. Raccogliere. Raccogliere. Parete. Parete. Fatto. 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 Giro. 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 Bisogno. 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 Bene. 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 Vero? Vero. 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 PILOTA. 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 Compleanno. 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 PESANTE. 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 FREDDO. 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 BANANA. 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 FATTO. FATTO. GIRO. GIRO. Bisogno. Bisogno. Bene. Bene. Vero? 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 Pilota. Pilota. Compleanno. Compleanno. Pesante. Pesante. Freddo. Freddo. Banana. Banana. Camicia. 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 Alto. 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 Dispessore. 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 Coltello. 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 Cassetta. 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 Spesso. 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 Parola. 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 Pure. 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 Famiglia. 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 Aperto. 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 Camicia. Camicia. alto. Alto. Dispessore. Dispessore. Coltello. Coltello. Cassetta. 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 Spesso. Spesso. Parola. Parola. Pure. Pure. Famiglia. Famiglia. Aperto. Aperto. Prendere. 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 Veloce. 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 Pesce. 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 Ottenere. Ottenere. Storia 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 Menzogna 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Sotto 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 Rotolo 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 Se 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 Prendere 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 Veloce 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 Pesce Pesce Ottenere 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 Storia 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 Bella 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 Storia Imparare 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 Tubo Tubo Ora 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 Giocattolo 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 mattina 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 sposare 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 dire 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 cervo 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 dopo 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 bella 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 imparare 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 tubo ora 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 giocattolo giocattolo mattina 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 dire cervo dopo chiesa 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 dipingere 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 sabbia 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 capo capo hotel mondo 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 doccia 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 parco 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 perche che parco che dużo Chiesa Dipingere Dipingere Sabbia Sabbia Capo Capo Hotel Hotel Mondo Mondo Duccia Duccia Parco Parco Corso Corso Toccare Toccare Venire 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 Dietro A Dietro A Dietro A Domanda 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 piscina piscina libro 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 orecchio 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 amico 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 piace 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 argento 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 cane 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 venire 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 dietro a dietro a domanda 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 piscina piscina libro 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 orecchio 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 amico amico as a cane compagna di classe cucchiaio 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 perdona perdono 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 uva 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 ristorante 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 dolce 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 piatto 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 persone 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 cavallo cavallo il giro il giro il giro il giro compagno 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 di classe cucchiaio cucchiaio condominio percogno perdono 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 uva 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 ristorante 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 percogno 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 acqua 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 attraverso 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 Adverso. Volare. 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 Penna. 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 Introdurre. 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 Campo. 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 Di. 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 Figlio. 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 Benvenuto. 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 Scimmia. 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 Acqua. Acqua. Attraverso. Attraverso. Volare. Volare. Penna. Penna. Introdurre. Introdurre. Campo. Campo. Di. Di. Figlio. Figlio. Benvenuto. Benvenuto. Scimmia. Scimmia. Inchiostro. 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 Bicicletta. Bicicletta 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 Largo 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 Volontà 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 Terra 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 Genocchio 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Presto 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 Olio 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 Corto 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 Largo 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 Volontà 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 Cerca Comunità Terra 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 Ginocchio La minestra Presto Olio Corto Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Negozio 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 Il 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 Lontano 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 Bagnato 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 Stasera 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 Comporre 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 Scatola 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 Una volta. Fine. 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 Il prossimo. Il prossimo. Negozio. Negozio. Il. Il. Lontano. Lontano. Bagnato. Bagnato. Stasera. Stasera. Comporre. Comporre. Scatola. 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 Una volta. Una volta. Fine. Fine. A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Cappello. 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 Passaggio. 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 Oni Skrivi Scrivi Perché Sud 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 Pagare Odiare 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 A partire dal A partire dal Cappello Cappello Passaggio Passaggio Ogni Ogni Scrivi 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 Pagare. Pagare. Odiare. Odiare. Fino a. Fino a. Fino a. Fino a. Pagina. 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 Asciutto. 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 Giusto. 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 Tavola. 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 Lettera. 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 Latte. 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 Albero. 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 Vendere. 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 Pensare. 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 Fino a. Fino a. Fino a. Pagina. Pagina. Asciutto. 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 Giusto. Giusto. Tavola. Tavola. Lettera. Lettera. Latte. Latte. Albero. Albero. Vendere. Vendere. Pensare. Pensare. Gioco. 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 Candela. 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 Gruppo. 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 Rompere. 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 Trova. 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 Mai. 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 Forchetta. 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 Aria. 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 Nonna. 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 Marrone. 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 Gioco. Gioco. Candela. Candela. gruppo. Gruppo. Rompere. Rompere. Trova. Trova. Forchetta. Mai. Forchetta. Forchetta. Aria. Aria. Nonna. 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 Marrone. Marrone. Opportunità. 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 Tu. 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 Matita. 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 Lavaggio. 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 Visita. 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 Città. Città. Finestra. Città. Città. Finestra. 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 Strano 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 Fiore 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 Radio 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 Opportunità Opportunità Tu Tu Matita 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 Lavaggio Lavaggio Visita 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 Città Città Finestra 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 Strano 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 Fiore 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 Radio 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 Debole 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 Cantare Debole Cantare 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 Sal Sale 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 Grande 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 deve, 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 uso, uso, uso. Uso, stretto, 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 orologio, orologio, orologio. Ripetere, ripetere, ripetere. Ripetere. Povero. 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 Debole. Debole. Cantare. Cantare. Sale. Sale. Grande. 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 Deve. Deve. Uso. Uso. Stretto. Stretto. Orologio. Orologio. Ripetere. Ripetere. Povero. Povero. Svegliare. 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 data dente dente madre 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 ghiaccio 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 cartello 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 amore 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 riposo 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 sedersi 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 svegliare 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 data dente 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 svegliare carnet cartello svegliare amore Sedersi Cravatta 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 Indossare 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 Scuola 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 Fumo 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 Capelli Ma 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 Lezione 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 Labro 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 Lotto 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 Crescere Crescere Cravatta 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 Indossare Indossare Scuola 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 ma ma lezione lezione labbro labbro lotto lotto crescere crescere capire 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 tra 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 domani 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 diapositiva diapositiva gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare sporco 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 studia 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 Magro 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 Grigio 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 Mettere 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 Capire Capire Tra Tra Domani Domani Diapositiva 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Sporco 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 Studia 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 Magro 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 Grigio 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 Mettere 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 Scusa Scusa Via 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 Affamato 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 restare grasso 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 ragazzo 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 sentire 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 moneta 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 metà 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 telefono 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 via via affamato affamato restare restare grasso grasso ragazzo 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 sentire sentire ciume moneta fiume trascorrere trascorrere speranza chiamata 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 bere bere nascondere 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 violino violino taglio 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 età età arancia arancia fiume fiume chiamere trascorrere trascorrere Speranza Speranza Chiamata Chiamata Bere Bere Nascondere Nascondere Violino Violino Taglio Taglio Età Età Arancia Arancia Pioggia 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 Giardino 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 Naso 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 Permettere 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 Sole. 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 Cura. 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 Pasto. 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 Tenda. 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 Viso. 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 Bacchette. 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 Pioggia. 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 Giardino. Giardino. Naso. Naso. Permettere. Permettere. Sole. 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 Cura. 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 Pasto. Pasto. Tenda. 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 Viso Viso Bacchette Bacchette Sapone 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 Viaggio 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 Erba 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 Seguire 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 Esempio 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 Copia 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 Caldo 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 Battere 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 Modificare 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Sapone Sapone Viaggio Viaggio Erba Erba Seguire Seguire Esempio Esempio Copia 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 Caldo Caldo Battere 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 Modificare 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Tutti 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 Bruciare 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 Pane pane si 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 classe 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 scarpa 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 quando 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 camminare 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 verde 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 mossa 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 tutti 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 bruciare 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 pane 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 si si classe scarpa quando camminare verde mossa nuovo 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 stupido stupido uccidere uccidere fuoco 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 insegnare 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 tigre tigre ovest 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 mille mille incontrare incontrare frutta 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 nuovo nuovo stupido stupido uccidere uccidere fuoco fuoco insegnare insegnare tigre tigre o ovest o ovest mille mille incontrare incontrare frutta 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 mangiare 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 m 2 do v v v Dove? Cielo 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 Festa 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 Divertimento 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 Pantaloni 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 Guerra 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 Tenere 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 Pulito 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 Mangiare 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 Filma Filma Dove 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 Cielo Cielo Festa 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 tenere pulito disco disco sillabare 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 braccio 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 faccio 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 falci facile NMUKTA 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Borsa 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 FRAGOLA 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 Quello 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 UOMO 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 DISCO DISCO SILLABARE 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 UOMO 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 U Management UOMO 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 Regina Ciao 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 Fratello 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 Presente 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 Gettare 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 Simpatico Mare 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 Verdura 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 Poi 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 Importa Importa Regine Regina Regine Regina Ciao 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 Fratello Fratello Presente Presente Gettare Gettare Simpatico Mare Mare Verdura Poi Poi Francobollo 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 zia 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 destra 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 manifesto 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 portare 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 lampada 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 meravigliarsi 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 Hanagra Cappotto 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 Foglio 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 Francobollo Francobollo Zia Zia Destra Destra Manifesto Manifesto Portare Portare Lampada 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Hanagra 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 Cappotto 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 Foglio Foglio Stufa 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 Pulsante Pulsante Camera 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 Sempre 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 Dito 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 Giovane Giovane Abbastanza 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 Nord Gesso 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 Gamba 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 Stufa Stufa Pulsante Pulsante Camera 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 Sempre Sempre Dito Dito Giovane Giovane Abbastanza Abbastanza Nord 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 Gesso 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 Gamba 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 Guarda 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 Back Construire Buono Postura Re Due ancora spazio spazio giocare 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 maise mese mese mela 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 odore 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 occhio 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 guarda guarda costruire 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 ancora ancora spazio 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 giocare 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 Mese Mese Mela Mela Corpo Corpo Odore Occhio Giorno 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 Ponte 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 Signore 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 Oala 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 Contare Contare Stesso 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 Oro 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 Lungo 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 Oro Inviare Oro Inviare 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 molti giorno ponte signore signore ala ala contare contare stesso stesso oro oro lungo lungo inviare inviare molti molti oggi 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 biblioteca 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 lui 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 chiuso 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 ricorda ricorda con collo villaggio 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 Stagione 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 In giro In giro In giro In giro Oggi Oggi Biblioteca Biblioteca Lui Lui Chiuso Chiuso Ricorda Ricorda Sera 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 Collo Collo Villaggio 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 Stagione Stagione In giro In giro Medico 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 Rosso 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 Modo Animale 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 Motore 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 luce disegnare banca banca spiacente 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 infermiera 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 medico medico rosso rosso modo animale animale motore motore luce luce disegnare disegnare banca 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 spiacente spiacente infermere infermiera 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 fermare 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 figlie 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 palloncino palloncino così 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 spazzola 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 dimenticare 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 so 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 fresco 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 davanti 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 io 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 fermare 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 figlie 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 palloncino palloncino così così spazzola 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 dimenticare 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 davanti io blu blu calcio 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 assetato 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 linea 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 buio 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 lento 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 melone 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 uccello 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 stella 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 lento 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 calcio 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 lento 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 melone melone lento man lento correre perdere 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola leone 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 posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere signora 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 come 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 maglione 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 eccitare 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 cucina Cucina. Aeroporto. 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 Perdere. Azienda agricola. Leone. Leone. Pusto sedere. Pusto sedere. Signora. Signora. Come. Come. Maglione. Maglione. Eccitare. Eccitare. Cucina. Cucina. Aeroporto. Aeroporto. Chi? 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 Gatto. Gatto A buon mercato A buon mercato Addio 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 Gratuito Rumore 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 Vacanza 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 Telecamera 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 Arcobaleno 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 Centro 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 Chi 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 Gatto Gatto A buon mercato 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 Rumore. Vacanza. Vacanza. Telecamera. Telecamera. Arcobaleno. Arcobaleno. Centro. Centro. Poco. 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 Mezzo. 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 Pietra. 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 Pecora. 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 Prima. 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 La. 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 Al di sopra di. Al di sopra di. Al di sopra di. Al di sopra di. Cestino. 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 Triste. triste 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 arrendere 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 poco poco mezzo mezzo pietra pietra pecora pecora prima prima la al di sopra di al di sopra di al di sopra di cestino cestino triste triste arrendere arrendere autobus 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 re inizio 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 pianta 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 presto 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 cugino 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 maniglia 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 stampare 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 notare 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 Autobus Autobus Re Re Inizio Inizio Pianta Pianta Presto Presto Squadra Squadra Cugino Cugino Maniglia Maniglia Stampare Stampare Notare Notare Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere combattimento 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 giallo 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 l'agro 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 pastello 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 taglia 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 pronto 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 pianoforte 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 punto escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere combattimento combattimento giallo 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 l'agro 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 pastello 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 taglia taglia parola un'agro migliore sospirata a piccola di l'agro l'agro di l'agro di l'agro punto escursioni a piedi escursioni a piedi passo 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 tempo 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 piangere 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 spalla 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 letto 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 pino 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 sorpresa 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 pomeriggio molto molto padre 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 Colore. Colore. Bastone. Bastone. Sopra. Sopra. Saltare. Saltare. Velocità. Velocità. Godere. Godere. Finire. Finire. Immagine. Immagine. Scorso. Scorso. Qui. Qui. Colore. Colore. Piazza. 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 Vincere. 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 Torta. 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 Pomodoro. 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 Dio. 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 Difficile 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 Polizia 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 Chitarra Copertina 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 Piazza Piazza Vincere Vincere Torta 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 Pomodoro Pomodoro Sì Dio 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 Difficile Difficile Polizia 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 Chitarra Chitarra Citarra Copertina Copertina appartamento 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 piacere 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 per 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 sognare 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 fissare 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 vicino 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 turno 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 ricco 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 grafico grafica contento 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 appartamento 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 piacere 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 per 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 sognare Sognare Fissare Fissare Vicino Vicino Turno Turno Ricco Ricco Carta geografica Carta geografica Contento Contento Pochi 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Tempesta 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 Allunno Allunno Pranzo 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 Dovere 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 Sedia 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 Giunghia Giunghila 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 Settimana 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 Caffè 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 Pochi Pochi Due volte Due volte Tempesta Tempesta All'uno All'uno Pranzo Pranzo Dovere Dovere Sedia Sedia Giungla Giungla Settimana Settimana Caffè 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 Soffio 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 Diario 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 Come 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 Toffio Insieme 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 sala fino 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 mucca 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 taxi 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 condurre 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 bianca bianca soffio soffio diario diario come come insieme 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 sala sala fino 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 bocca bocca taxi taxi condurre condurre bellissimo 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 nube quale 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 biglietto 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 leggere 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 sciopero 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 malato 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 bandiera bandiera ragazza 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 adesso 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 bellissimo bellissimo altissimo sottoma nube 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 leggere sciopero malato bandiera bandiera ragazza ragazza adesso adesso porta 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 i soldi i soldi i soldi i soldi dormire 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 partire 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 memori memorizzare get app bam E Catturare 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 Cuore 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 Supermercato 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 Inverno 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 Porta Porta I soldi I soldi I soldi Dormire Dormire Partire Partire Memorizzare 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 E E Catturare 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 Cuore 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 Supermercato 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 Inverno Inverno Numero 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 Pazzo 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 Elenco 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 Riso Elenco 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 famoso numero numero pazzo pazzo elenco riso le scale le scale aderire aderire altro altro problema problema chiedere chiedere famoso famoso solo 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 accadere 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 aereo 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 metro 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 potrebbe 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 estate estate nero nero questo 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 bottiglia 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 giù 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 a cadere aereo aereo metro metro potrebbe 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 estate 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 nero nero questo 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 bottiglia bottiglia giù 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 in in ritardo in ritardo in ritardo rosa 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 fra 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 not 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 parlare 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 tè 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 morire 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 cibo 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 vivere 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 nonna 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 in ritardo in ritardo in ritardo rosa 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 fra fra not not parlare parlare Tè Morire Morire Cibo Cibo Vivere Vivere Pratica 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 Zio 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 Qualunque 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 Sbagliato Sbagliato Interruttore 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 spingere impaurito tiro tiro sinistra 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 gonna gonna pratica zio zio qualunque qualunque sbagliato sbagliato interruttore interruttore spingere spingere impaurito impaurito tiro tiro sinistra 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 vecchio vecchio paio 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 donna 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 grazie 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 musica musica stazione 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 tirare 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 che si tranne che che chiamo che chiave hanno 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 mano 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 vecchio vecchio paio paio donna donna grazie grazie musica musica stazione tirare tirare chiave chiave hanno hanno mano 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 volere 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 tempio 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 primavera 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 tempo meteorologico tempo bagno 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 Morbido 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 Burro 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 Lieto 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 Modello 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 Ospedale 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 Volere Volere Tempio Tempio Bagno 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 Morbido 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 Burro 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 Lieto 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 Modello Modello Ospedale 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 Formaggio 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 Dicuno Righello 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 Hamburguer Hamburger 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 Cena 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 Bambino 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 Pericoloso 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 A A A A A Tetto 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 Guidare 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 Perdere Perdere Formaggio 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 Righello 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 Hamburger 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 Cena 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 Bambino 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 Pericoloso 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 A A A A A Tetto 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 T 그러니까 Tulipano Tulipano Tampuro Tampuro Acquistare. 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 Fa. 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 Vuoto. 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 Provare. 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 Ombrello. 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 Soffitto. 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 Solito. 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 Tulipano. Tulipano. Tamburo. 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 Acquistare. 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 Ombrello. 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 Soffitto. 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 Solito. Solito. Eccolipino. Eccellente. Eccellente. Eccellente! Insalata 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 Montagna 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 Maiale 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 Nastro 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 Morto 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 Riempire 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 Accanto Pezzo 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Eccellente Eccellente Insalata Insalata Montagna Montagna Maiale Maiale Nastro Nastro Morto Morto Riempire Riempire Accanto Accanto Pezzo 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 In profondità In profondità Impostato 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 Tanto. Rifiuto. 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 Zucchero. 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 Carne. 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 Pollo. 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 Buco. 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 Conservare. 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 Metropolitana. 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 Fortunato. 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 Impostato. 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 Tanto. Tanto. Rifiuto. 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 Pollo Buco Buco Conservare Conservare Metropolitana Metropolitana Fortunato Fortunato Indietro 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 Roccia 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 Pattinare Pazzinare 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 Camion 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 Campana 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 La neve La neve La neve La neve La neve La neve Suono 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 Notizia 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 Nazione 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 Noi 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 Indietro Indietro Roccia Roccia Pazzinare Camion Campana Campana La neve Suono Suono Notizia Notizia Nazione Nazione Noi Noi Bicchiere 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 Occupato Piano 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 Est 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 Scemo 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 Foglia Ciotola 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 Arrabbiato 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 Barca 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 Ridere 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 Bicchiere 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 OCCUPAT occupato occupato piano est est scemo foglia foglia ciotola ciotola arrabbiato arrabbiato barca barca ridere ridere piano pieno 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 cancello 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 vedere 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 linea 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 isola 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 luminosa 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 Danza Stanco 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 Calzino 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 Mostrare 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 Pieno Pieno Cancello Cancello Vedere Vedere Linea Linea Isola Isola Luminosa Luminosa Danza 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 Stanco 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 I E E I I Grazie a tutti.